Go, show! Grazie mille. Grazie mille. Je suis même émotionnée. ... Lasciature de lo Stato d'Israele, Dror et Daph. Benvenuto. ... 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 Mubarak al Nasser al Sabah. Sambasciatore della Repubblica di Polonia, Anna Maria Anders. Benvenuta. Grazie, veramente, è molto bello. Mi fa il piacere incontrarlo nuovamente, dono Monte Cassino. Sì, lo so, mi ricordo bene. Grazie di essere venuta, dono Monte Cassino. Grazie. Veramente contento di comprarla, di accoglierla qui. Grazie. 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 It is a distinct honor to present to you, Mr. President, my letter of credence and a letter of recall of my predecessor. It's an honor. Thank you very much. Welcome to Rome. Thank you. From the moment I landed in Italy, we felt a lot of support. Thank you. Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. President. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.